capitano. Capitano, qui è tutto bloccato. Questo timone non gira, il flusso delle passioni non s'acqua. Almeno le navi, innumerevoli navi zavorrate in mare aperto, ci facessero passare indenni. A passarci in mezzo, rischiamo di ammazzarci con le nostre stesse manovre. Capitano, che si fa? Capitano! Il teschio si riposa e tutto nuota. Pesciolini, pensieri muti nella boccia e si arrendono le ossa. L'alba scroscia per impeto e abitudine, sorride alla pelle, si fa i fatti suoi. Bisognerebbe andare a buttarsi nelle fontane, fare bolle di sapone nei prati, farsi la doccia nella vernice, bisognerebbe bere mojito tutta la sera e poi anice, e poi addormentarsi sotto il cielo, bisognerebbe sognare di meno e vivere davvero. Andare a rubare pannocchie, a brustolirle sul fuoco, a sgranocchiarle che è notte. Io sono rimasta senza radici. Io sono un fiorellino secco che si ostina a non spegnersi. Io sono il tentativo. La partita giocata è persa, ogni mano, la mano che guarda troppo lontano, il tocco, che vede la fotografia della nostra famiglia. Io, capitano, sono tua figlia. Io sono un rammento di spine senza essere rosa. Non sarai nemmeno tu la mia terra fertile. Io non accenno a sfiorire con le mie tre testoline iniettate di vita da insetti di passaggio. Io mi secco. Capitano, andiamocene a passeggio. Capitano, non appartengo a nessun paesaggio. Sono erba sbagliata, cresciuta da soli diversi. Sono erba male tagliata. E puoi guardarmi sbocciare e inaridire, ma non mi puoi raccogliere e non mi puoi calpestare. Posso consumarti stanotte, che notte sporca di ombre troppo diverse, cruda in fondo grigio, stanotte che mogia. Hai scritto al mare, io l'ho spiegato, che mi hai raccontato un'intenzione forte quanto al suo burrasco. Hai scritto al mare. Voglio prenderti a nolo e condurti
piazza, tra gli onori di bocche silenziose, lasciate impegno per l'impegno ai propri carcerieri. Eravamo solo acqua e adesso molla al molo ormeggi e castità, intanto che invochiamo libertà. E ci appiccicosa alle dita, e ci dipinge i piedi, le suole, suole come arte e vita la bolla. Forse è solo vanità. Lo sai cosa vorrei dirti? In cambio di questi mazzi di parole ammazzate su carte che non vincono mai, io mi sono ferita, rimanendo vestita, smarrita, nel freddo di quei giorni mobili, volubili, e nel trasloco di volti, sepolti e scolpiti in volumi di ricordi. Quando ho rovesciato la copertina sul tuo letto sacro, sono scoppiata, divertita, impazzita, sfogata, scoccata, sparita e finita, in uno sputo di acqua e sapore. Stavo facendo un video, non so, la gonzola che non perdeva.
paio d'ore inizierà lo spettacolo, quindi insomma voi potete anche accomodarvi. Ah no, non è lui. No, lui sì. Della storia. No. Io pensavo che 69 da sopra. Quello lo sapevo. Bene, allora questa è la pre-presentazione. Basta parlare al microfono. Infatti succede. Io andrei a chiamare magari Carlo. Quasi comico. Qualcuno ci chiama Riccardo. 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 Così iniziamo. Possiamo anche leggerlo tutto, il libro è molto allegro, si chiama I fiori del mare. Charles. Li metti sotto, quelli per te. Yeah.
parlo e non mi senti, altri momenti invece tieni gli occhi aperti, cerchi di vedere cosa c'è, se c'è qualcosa, c'è qualcosa che non va, ma non so dirti cosa, c'è che fa bene a volte o se pare disattento, quello che succede è che ti passa accanto, facce le smorfie e gli umori del mondo. Bravo! Grazie!